Ai nastri di partenza per la conquista della poltrona più alta a Palazzo Carafa partono in sei, è ufficiale. In ordine alfabetico Andrea Valerini per alternativa comunista, Antonio Capone con la civica verso Lecce, Loredana Capone per il centrosinistra, Luigi Melica per il centro, Maurizio Buccarella con il Movimento 5 Stelle e Paolo Perrone per il centrodestra. 20 le liste in campo, 573 la carica dei candidati in corsa per un posto in consiglio comunale. La crisi c'è e si avverte anche nei numeri diminuiti rispetto a cinque anni fa, dove gli aspiranti consiglieri erano 898. Quest'anno invece con la diminuzione dei seggi da 40 a 32 diminuiscono anche il numero dei candidati nelle liste che non tutte riescono a fare il pieno. Come alternativa comunista che si ferma a quota 29, il Movimento 5 Stelle invece 23, come anche valori e sviluppo per Lecce, verso Lecce 22, mentre Lecce Città d'Arte 28 candidati. Dei consiglieri uscenti a Palazzo Carafe in cinque non si ricandideranno. L'ex consigliere socialista Paola Spoti, il centrista Wojtek Pankevic, il democratico Stefano Porcari che sosterrà la moglie, Maria Grazia Greco, candidata con l'Udc. Il forzista Marcello Cannone invece passa il testimone al figlio Andrea, candidato nella Puglia prima di tutto, l'ex Ennino Vittorio Calogiuri e il democratico Pino Di Gennaro. Otto le lista a sostegno di Paolo Perrone, PDL che vede impegnata quasi tutta la maggioranza a Palazzo Carafe con il ritorno di Gianni Peirla e la candidatura di Giorgio Quarta Colosso. La Puglia prima di tutto che dei consiglieri uscenti acchiappa Moschettini, Cairo, Pisanò, Liace e Pellegrino fra le new entry il direttore di Canale 8 Gaetano Gorgoni. In future libertà vanno Carla e Ferrara, fra i volti nuovi invece l'ex presidente delle officine Cantelmo Alessandro Delinoce, Alessia Ferreri. In Grande Lecce unico uscente è Montinaro, gli altri 31 invece professionisti. Il funzionario del settore casa, Luca Pasqualini, l'imprenditore Carlo Quarta, l'avvocato Giordana Guerrieri. In Lecce, città del mondo, si candidano i consiglieri Lanzilao, Borgia, Guido e Lamosa. Tra i cognomi conosciuti c'è Rossella Conte, sorella del penalista Francesca. Io sud, oltre agli uscenti Mariano Cazzella e Ferilli, candi dall'architetto Gianpaolo Scorrano, il presidente del quartiere Leuca, Mariangela De Carlo, l'ex assessore Luciano Battista. Nella lista Regione Salento, invece, oltre all'assessore uscente Alfredo Pagliaro, che insieme a Franco De Iaco e Franco Ciardo sono gli unici ad avere avuto esperienza in politica, ci sono cognomi roboanti come Nicola Flasca Sovitti e Tonia Ricchez in Montinari e imprenditori come Massimiliano Buttazzo e Denise Tana della catena di profumerie in città. In zona Cesarini, invece, è stata depositata l'ottava nata in casa centrodestra, Lecce Città d'Arte, l'antagonista De Sviluppo e Valori per Lecce di Loredana Capone, che spacca in due il mondo del commercio. Per la Democratica, invece, sono sette le liste a suo sostegno, il PD, nel quale si ricandidano tutti gli uscenti, Rotundo, Povero, Quarta, Foresio, Spagnolo, Culucci, Signore e Torricelli. Italia De Valori con in prima linea Sabrina Sansonetti e il coordinatore provinciale del partito, Francesco D'Agata. Lecce e Bene Comune con Carlo Salvemini, capolista. Loredana per Lecce, che fra i cognomi conosciuti c'è la dietologa Natascia Mariano. Mariano, cugina di Ciccia, candidata a coniù su del Lecce Democratica, sono le civiche promosse dal candidato sindaco. In ultimo, i socialisti, dove salta la candidatura di Gianni Scognamillo, confermata quella di Antonella Lifonso. Due le liste a sostegno del candidato centrista Luigi Melica, Udc, che vede il consigliere del PD e l'uscente Gigi Rizzo, il presidente della circoscrizione Rudie Ferrovie, Carmelo Isola, il ritorno di Antonio Marciante, la candidatura di Antonio Stomeo. In uniti per Lecce di Buccoliero e Camilli, nomi come Paolo De Santis e Mario Spagnolo di Forza Popolare. Dagli studenti agli operai nella civica di Antonio Campone verso Lecce, va regata anche la lista del Movimento 5 Stelle a sostegno di Maurizio Buccarella e alternativa comunista per Andrea Valerini.